Scatman's World. Allora Fioi, siamo alla terza stagione con il Leeds United. Sono contento che volete anche la terza perché insomma so che è un gioco particolare, è un gioco un po' di nicchia, però se a voi piace io continuo. Allora raga, acquisti, calciomercato tranquillo, ma due colpi di cui uno bestiale ragazzi. È arrivata una nuova dirigenza, un nuovo presidente, ha portato milioni, oltre ai soldi della qualificazione in Champions e delle varie vittorie nelle coppe nazionali, Capital One, FA Cup, sono arrivati altri soldi, un budget bello grosso da un nuovo presidente, sembra stato fatto anche abbastanza di merda, avevo paura anche di essere esonerato, ma ha capito che con Mellitz può arrivare super in alto, visto che siamo comunque in Champions League. Adesso c'è la Charity Shield contro il Chelsea a Wembley e abbiamo fatto due acquisti. Il primo, Courtois in porta a 10 milioni di euro, quindi una cifra anche bassa. E il secondo acquisto però è un attaccante barra alla sinistra, anche se io lo voglio provare da attaccante, visto che comunque dai dati mi può fare benissimo lo stesso. Ragazzi, ho preso il Marco Marchetto, Marco Marchetto Royce. Certo, sono andati via 38 milioni di euro, ragazzi, di cui 10/12 a rate, c'è un acquisto pesante, l'unico acquisto chiaramente a parte Courtois, perché comunque ho venduto il Coco a 11, che avevano offerto il Milan mi ha offerto 11 milioni, l'ho venduto, ho fatto anche una plusvalenza, e l'altro portiere è McCarthy, là, che ho preso 4 milioni di euro. Insomma ragazzi, praticamente Courtois non l'ho pagato e diciamo che quasi tutto il budget, se non tutto, l'ho investito su Royce, perché volevo Royce, uno dei miei giocatori preferiti di questa generazione, e mi può dare l'esperienza giusta, che poi ho preso il Bayern Monaco che non è andato via dal Borussia, mi può dare l'esperienza giusta per portare a casa la Premier, che è l'obiettivo di quest'anno, la Premier League. Sarebbe una cosa meravigliosa portare a casa al terzo anno la Premier League, speriamo, le possibilità ci sono. Intanto voglio il terzo trofeo stagionale, la terza coppa, voglio fare il trouble di coppe nazionali. Vai con Leeds Chelsea da Wembley, Charity Shield inglese. Vai ragazzi, speriamo bene. Chiaramente la sfida non è semplice, anche se le possibilità di fare bene sono tante. Ok, allora chiedi consiglio al buon Sheva. Buona fortuna ragazzi, chiaramente offensivi, voglio spaccare il culo a Giuseppe. Vediamo il debutto di Royce, vai! Charity Shield, voglio il trouble delle coppe nazionali. Courtois, rinvio. Lees, me l'hanno chiesto in tanti insieme a Doria, ma sono i due incedibili. Courtois. Quanta strada avevamo fatto con sto Leeds, che soddisfazione. Young Ambiwa. Questo con il nuovo presidente svizzero, tutta una cordata di svizzeri pieni di milioni di euro, pazzesco. De Bruyne! Oh Campos! Check! Qualcuno in mezzo, niente da fare, ma subito Leeds meraviglioso. De Bruyne, Royce! Prima partita, primo gol, l'uomo dai capelli meravigliosi, Marco Reus, 1-0 Leeds. Chiaramente non ho voluto trasformare la squadra, ho fatto solo un acquisto, uno bello potente, ma uno solo. Insieme a chiaramente il portiere, ma il portiere è stato più, diciamo, un'occasione. Perché questa squadra mi piace, ha fatto cose incredibili l'anno scorso. Attenzione, Beck, Nobel, Marchetto per Strootman. Tanti marchetti in squadra, De Bruyne. Recupera la grande però. No, Doria, Cracker Doria, Lees, De Bruyne, Strootman. Sanchez, Cole. Eden, il frutto dell'Eden, gol di Sanchez. 1-1. 1-1 del Chelsea. Ragazzi, sarà dura, però sarà molto dura. Cole, Cahill. Bravissimo Doria, Strootman, De Bruyne la perde, Verratti maledetto. Mandzukic no, Sanchez di merda, ma no. Quanto lo odio, Sanchez è sempre odiato quel giocatore, mamma mia. Verratti. Hazard, mamma mia Courtois, che ha fatto il Kurt, Sta giocando meglio il Chelsea, Azpilicueta, Cesar, Azpilicueta, Sanchez.
Ah, ma tanto che stiamo dormendo adesso, si dorme, Hazard, bravo Courtois. Si dorme adesso a Wembley, si dorme a Wembley. Doria sta giocando male in realtà, però secondo Sheva a sto punto. Mettiamo. Allora, spostiamo Young ambigua e mettiamo Grimaldone. Vai. Vediamo se magari con Young ambigua centrale cambia qualcosa, perché Doria purtroppo era il peggiore in campo secondo i voti. Vai, l'incornata della vita. L'incornata di Lis, non ci credo, salva 2 volte sulla linea. Salva 2 volte sulla linea. Non ha un senso logique questa cosa, ma purtroppo è successo. Purtroppo è successo. Dai ragazzi, che ce la possiamo fare. Noble, l'incornata della vita, l'incornata. E poi Gankaku e Mourinho, il solito bavoso di merda. Bravissimo. Grimaldo, fallo, è fallo. Strootman, Kevin, Royce. Ocampos si è visto poco per adesso. De Bruyne ancora smentisce. Mio Ocampos mi smentisce, palo! Palo, dannato palo, incredibile. Stiamo giocando benissimo questo secondo tempo, ma il risultato è sempre di 1-1. Tanto Mourinho come sempre sono al 90esimo, non è capace di fare altro. Commenda contro tutti l'altro allenatore che proprio odia tutti. Azpilicueta. Lese tua. Ma no, sì, vabbè, però se segnano su un errore così mi girano i coglioni. Strootman, Kevinone, Lucas, De Bruyne, tanti errori a centrocampo, bisogna fare dei cambi a centro, Campus. Check. Cesar, Azpilicueta. Verrattone. Tacco di William, Mata. Verratti, William in curva. Ora si mette Jorginho per un De Bruyne così. E mettiamo ruba palloni. E mettiamo Timo Werner, perché chiaramente oggi è la prima partita, deve prendere ancora confidenza. Il suo golletto l'ha fatto, sono contento. Vai. 67esimo. Dai ragazzi, dai fiori, dai vi prego. Courtois, rinvio lungo, ti prego, rinvio lungo, recupera il Leeds. Ocampos, Kevinone, Strootman, Jorginho, Nobel, Timo, vede Boga, Timo la mette subito, gol di Werner, 2-1, cambio indovinato da veneziano, e succede spesso, cavolo, non per vantare, ma è successo spesso in questi anni. No, fio, attenzione, Hazard, palo del Chelsea, palo del Chelsea, fioi. Hazard buttala via, ti prego, voglio il trouble, attenzione, contropiede di Timo Werner, sbaglia tutto però. 5 minuti ragazzi, 5 minuti, poi sarà trouble, 5 minuti, poi sarà trouble nazionale, delle coppe nazionali. 3 di recupero. Ho indovinato i cambi comunque, anche con Young ambigua al posto di Doria che ha giocato male, ha cambiato l'assetto difensivo. Timo Werner, la vede Jerome Boga, check, ma mancano 10 secondi. Mancano 7 secondi, 5. Ti prego arbitro, fischia, è finita, che è finita. È finita ragazzi, trouble delle coppe nazionali, altro trofeo per il Leeds. Veneziano sta portando il Leeds nel gota del calcio inglese. Raga, un saluto dal Commendone veneziano. Ciao. Commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, lo youtubers italiano.